Ove rischendo in gamba, me metto a faccia blu, a ballo su meccan, me faccio a regriar Wata, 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 mangiare mio papà, ci siete, ci siete, ma come bella vita Ririta, ririta, passi me scherza, ala, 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 canta me bambaria Noi svegogna da qua, noi svegogna da là, che gelosa Siete anche in bombomietta, sì, gelosa, estate sempre blonta e rosa, canta Siete castiva, siete indemoniato Ragazzi, buonasera, allora ragazzi vogliamo comunicare che noi domani siamo aperti Aspettate, perché qua, guardate C'è ancora gente fuori Allora, vi stavo dicendo che siamo aperti domani regolarmente dalle 9 E che lasceremo gli stessi prezzi di oggi, anche tutta la giornata di domani Per chi, purtroppo, non ha potuto acquistare stasera Quindi voglio, vi aspettiamo domani Un sabato, un sera E ci scusiamo per tutti i disagi Non è 10 10 10 10 10 10 10 10 10 ragazzi buonasera vogliamo fare un ringraziamento a tutti e tutte e soprattutto ci vogliamo scusate per i disagi che avete disagi purtroppo eravate in tantissimi ragazzi però mi dispiace solo una cosa io ho fatto una live dove calmavo le persone e mi avete detto che siete lo scandalo proprio siete la vergogna uno che vuole cambiare vita ha provato a cambiare vita cambia vita e poi che cosa fate lo infancate e buttate merda ancora addosso questa è vergogna buonanotte a tutte grazie ciao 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 ciao